Io ho vinto un po' a Chimandelli sembra arrivato via vita via via vita giudì bene cuorlo a testa via vita via i talloni via vita cuorlo a testa va bene vita va bene avvicinati avvicinati via vita Questo è proprio un capiscinino Difendi Ah no, rosso Vita, mettiti bene dentro Vita, mettiti bene dentro Deve stare dritta Dio, giudici E' finito E' finito Grazie a tutti. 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 Mamma mia!